Malore improvviso, bimbo di 9 mesi muore all'asilo nido privato, la tragedia è avvenuta a Porcellengo di Paesi, i genitori del piccolo sotto shock in ospedale. Ennesima tragedia sul lavoro, a perdere la vita un camionista di 48 anni di Arcade che lascia una moglie e 2 figli, è stato travolto dalla sponda di un camion, il dramma a Spresiano. Dolore e incredulità tra Spresiano e Arcade, un collega racconta: l'ho trovato lì, era morto, i familiari sul posto, Andrea era un lavoratore esperto, dicono i sindacati, basta con questa strage. 3 scippi in 4 giorni per comprarsi la droga, i carabinieri arrestano un 24enne di Conegliano nel Mirino, c'erano anziani in bici. Doppio colpo dei ladri ieri sera a Colle Umberto, in 2 abitazioni razziati in poco tempo, denaro e gioielli per decine di migliaia di euro. Tragedia sfiorata ieri sera a Cavasagra di Vede Lago, 49enne del posto, dopo un sorpasso azzardato si scontra con un'auto e si dà alla fuga a piedi, i carabinieri lo rintracciano poco dopo. Doveva essere un autunno cruciale per la crescita delle imprese, ma i punti dello spread in rialzo, i nuovi rincari dell'energia potrebbero essere un freno, l'appello di Confindustria Veneto Est al governo. A San Zerone degli Ezzenini l'apertura del cantiere per la realizzazione della rotonda che ha visto il comune spuntarla con una lunga battaglia legale sulla regione Veneto. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso si apre con la cronaca, con la comunità di Paese sotto shock per la morte all'asilo nido di Porcellengo di un bambino di appena 9 mesi, apparentemente una morte bianca. I genitori sconvolti sono stati trattenuti in ospedale, seguiti da uno psicologo. Ci racconta tutto Lina Paronetto. Morto nel lettino dell'asilo nido a 9 mesi. Quando le educatrici si sono accorte che il piccolo non respirava, hanno subito chiamato i soccorsi, ma gli operatori del SUEM 118, pur tentando una disperata rianimazione del bambino, hanno dovuto dichiararne la morte per arresto cardiocircolatorio. È accaduto all'asilo nido Raggio di Luna di Porcellengo di Paese, struttura per bambini da 0 a 3 anni di proprietà della parrocchia, affittata un paio d'anni fa allo stesso team che ha in gestione l'asilo Luna d'Oro di Quinto di Treviso. Apparentemente una morte bianca, quella del piccolo figlio di una coppia di Castagnole. Ora sarà un'eventuale autopsia sul corpicino del bimbo a cercare di chiarire l'origine del malore fatale. La responsabile della struttura e il legale non hanno voluto rilasciare dichiarazioni sull'accaduto, che ha profondamente scosso anche le insegnanti. No, guardi, anche per rispetto alla famiglia, nessun tipo di commento. Il via vai dall'asilo dei sanitari ha allarmato la piccola frazione. La notizia è in breve circolata, raggiungendo la sindaca di Paese, Katia Uberti. Sono quelle notizie che non vorresti mai sentire, mai che ti fossero riportate. Un bimbo così piccolo, cioè, a nome dell'amministrazione della comunità ci stringiamo al dolore dei familiari, che sicuramente è una tragedia immane. I genitori sotto shock sono stati trattenuti in ospedale per la notte, seguiti da uno psicologo dell'ULSS 2. Impossibile capacitarsi di una perdita così improvvisa, inspiegabile, straziante. Come amministrazione posso solo dire che siamo a disposizione della famiglia, anche se comunque un dolore così non è facile da superare, da affrontare sicuramente. Purtroppo, ripeto, siamo ancora tutti sconcertati da questo fatto. E poi l'ennesima tragedia sul lavoro nella Marca, a perdere la vita un camionista di 48 anni di Arcade che lascia una moglie e 2 figlie, è stato travolto dalla sponda del camion. È successo stamattina alla Canziani Inerti di Spresiano. Cristian Arboit. Ti dico la verità, io l'ho trovato e l'ho trovato così, non c'era nessuno, quindi non so... Quindi non c'erano testimoni questa mattina quando è successo il fatto? No. Quindi l'ha trovato lei, sostanzialmente ha lanciato lei l'allarme? Sì, e adesso devo andare ai carabinieri. È stato questo collega a trovare Andrea Toffoli, 48 anni, esanime, accanto al camion che stava manutentando. L'incidente nella prima mattina alla Canziani Inerti, in strada delle Fornaci a Spresiano, a uccidere Toffoli travolgendolo una delle sponde del mezzo pesante. Non ci sarebbero testimoni diretti della tragedia. Inutile ogni tentativo di soccorso, lo stesso elicottero del SUEM, appena decollato dal cafoncello, è stato fatto subito rientrare. Sul posto, oltre ai sanitari, vigili del fuoco, carabinieri, Spisal, quasi 3 ore di rilievi, poi il corpo è stato affidato al carro funebre.
Toffoli, nato a Vittorio Veneto ma residente ad Arcade, lascia la moglie Loretta e 2 figlie di 15 e 18 anni. Nel corso della mattinata i familiari arrivano alla spicciolata. A trovare la forza di parlare il cognato Fortunato Bettiolla, che in poche parole tratteggia l'uomo e il lavoratore. Un bravo camionista, chiedete ai suoi colleghi, vi dirà che era un bravo ragazzo. Dicono tutti che era anche esperto del suo lavoro. Bravissimo, sì, non riusciamo a capire come mai sia successo questo. Un interrogativo doloroso che accomuna familiari e colleghi, come Iaia. Purtroppo stamattina abbiamo parlato qua. Scusami. Era un amico. Sì, era un amico. Perché anche lui, quando sono arrivato qua, mi ha aiutato tanto. Io non avevo esperienza in prime manovre, lui mi ha aiutato tanto. Quindi lui era esperto, ti ha aiutato? Sì. Era uno esperto. Ora bisognerà capire se Toffoli abbia operato in sicurezza, se sia stato un errore umano, se la tragedia sul lavoro, l'ennesima nella Marca, potesse essere evitata. Abbiamo dei sabati programmati, che quando si fa manutenzione si va a Spresiano, dove abbiamo l'officina. Qua ti vieni a pulire la cabina, il sabato qui che vuole pulirsi la cabina e basta, insomma, se no per fare le manutenzioni si va a Spresiano. Scontata l'apertura di un fascicolo per omicidio colposo, in azienda per il momento c'è poca voglia di parlare. Ci sono i carabinieri, vi daranno delle dinamiche. Quando potete venire a vedere, vi daranno loro. Sotto shock anche ovviamente la comunità di Arcade, dove Toffoli era molto noto per il suo impegno anche di donatore. Di una strage continua parlano i sindacati e non solo. Il destino beffardo ha voluto che proprio in mezzo che lui guidasse ne fosse proprio la causa, è una tristezza che tantissima brava gente esce per lavorare e poi non ritorna più a casa per pranzo alla famiglia, perché credo comunque oggi a pranzo, oggi era sabato, sarebbe stato a pranzo oggi Andrea come di consueto, insomma fanno tutti gli operai, tutte le persone insomma. Doveva essere il giorno del riposo della famiglia, per Andrea Toffoli è stato invece l'ultimo giorno. Così il cordoglio del sindaco di Arcade e dell'intera comunità, dove il 48enne era molto noto anche per il suo impegno nell'Avis. L'ennesimo incidente mortale sul lavoro in un anno nero per la Marca trevigiana, iniziato poco distante dall'azienda canziana alla cava Mosole, quando il 16 gennaio morì un 31enne sepolto dalla ghiaia. Una strage continua, tuonano CGIL e CISL della Marca. Di una morte ingiusta parla la deputata del PD Rachele Scarpa. La sicurezza evidentemente non è una priorità, dice. Davanti ai cancelli della ditta anche gli esponenti dell'associazione per Mattia Battistetti, il ragazzo morto in un cantiere a Montebelluna nel 2021 e la rifondazione comunista. È una strage che non è più tollerabile. Siamo di fronte a una continua sequela di omicidi sul lavoro, in particolar modo in questo territorio, in particolar modo nelle attività afferenti al ciclo del cemento. Un pensiero innanzitutto a chi ha perso la vita oggi sul posto di lavoro e ai suoi familiari. La seconda cosa che ci viene da dire è esprimere tutta la nostra rabbia e indignazione per quello che continua a succedere. Noi stiamo raccogliendo le firme per l'introduzione del reato di omicidio sul lavoro e di lesioni gravi e gravissime, che è una proposta di legge iniziativa popolare. Credo che sia proprio necessario che ci sia una mobilitazione anche popolare per questo. Ancora la cronaca, 3 scippi in 4 giorni per comprarsi la droga. Era diventato un incubo a Conegliano. I carabinieri hanno arrestato un 24enne. Sceglieva con cura le proprie vittime proprio tra le signore anziane che andavano in bicicletta e che, come normalmente fanno tutte le signore, pongono nel cestino davanti la loro borsetta. Una volta selezionate le avvicinava e o le strattonava per prendere la borsetta oppure con destrezza preleva la borsetta appunto dal cestino. Un copione che si è ripetuto con le stesse modalità operative 3 volte nell'arco di 4 giorni. Quei soldi a un 24enne del posto pluripregiudicato servivano per comprare la droga. Il primo scippo alle 11:30 del 9 settembre ai danni di una 71enne in bicicletta, il secondo 2 giorni dopo con vittima un 86enne all'uscita del supermercato in via Battisti, il 13 settembre il più grave a San Giuseppe, una 77enne
24enne viene strattonata mentre sta raggiungendo il marito al cimitero. 20 giorni la prognosi per le lesioni riportate al braccio e a una mano. Siamo intervenuti celermente perché al momento stesso in cui ci siamo accorti dell'aumentare della frequenza di questi episodi abbiamo aumentato le pattuglie sul territorio, abbiamo iniziato a monitorare le telecamere del comune di Conegliano e al primo allarme in uno degli ultimi 2 episodi siamo intervenuti nell'immediatezza, individuando ed identificando il responsabile. La bicicletta usata per gli scippi è stata rinvenuta sotto la sua abitazione, sempre a Conegliano, dove ora il 24enne si trova agli arresti domiciliari a disposizione dell'autorità giudiziaria. Alle potenziali vittime i consigli di sempre. Fare sempre attenzione e utilizzare appunto il buon senso, magari la borsetta teniamola a tracolla oppure utilizziamo un portafoglio messo dentro le tasche dei vestiti, che è la cosa più sicura in questo momento. Dagli scippatori ai ladri, nelle abitazioni, ieri sera un doppio colpo a Colle Umberto. I ladri hanno fatto irruzione in un'abitazione di via Bottecchia e in via Ragazzi del 99. Nel primo caso i ladri hanno forzato la porta d'ingresso e una volta all'interno hanno portato via diversi preziosi che hanno trovato nelle diverse stanze. In via Ragazzi del 99 invece i malviventi sono entrati da una finestra. Dentro la casa i ladri hanno trovato una cassaforte e, forzata l'apertura, hanno rubato i gioielli e il denaro contenuto all'interno. Indagine ovviamente dei carabinieri, il bottino dei 2 colpi ammonterebbe complessivamente a varie decine di migliaia di euro. E una tragedia sfiorata, parliamo della strada invece, ieri sera a Cavasagra di Vedelago, un 49enne del posto, dopo un sorpasso davvero azzardato, si è scontrato con un'auto e si è dato la fuga a piedi. I militari dell'Arma lo hanno rintracciato in breve tempo, per lui una raffica di sanzioni e contestazioni, 40 i punti della patente persi. Poteva avere un epilogo davvero tragico la serata di follia di un 49enne del posto che ha seminato il panico sulle strade di Vedelago. Sono da poco passate le 7 della sera quando l'uomo a bordo della sua Golf sorpassa alcune auto incolonnate. Siamo in piazza Generale Caviglia, nella frazione di Cavasagra. La manovra è azzardata e l'uomo centra in pieno un'auto proveniente dal senso opposto. Anche questa una Golf. Alla guida c'è un 25enne. Lo scontro all'altezza della chiesa è potente, ma il 49enne, una volta uscito dall'abitacolo, scappa a piedi, mentre l'altro conducente viene soccorso. Fortunatamente ha solo ferite lievi. La prognosi è di 10 giorni. La fuga del pirata della strada, già noto alle forze dell'ordine, dura poco. I carabinieri lo trovano poco distante. Il rosario di contestazioni è da record. Omissione di soccorso, sorpasso di veicoli incolonnati in prossimità di intersezioni e attraversamenti pedonali, eccesso di velocità. In attesa di giudizio, per lui quasi 630 euro di multa e 40 punti decurtati con sospensione della patente per 3 anni. Il sindaco preso a schiaffi davanti a tutti da un esagitato che poche settimane fa l'aveva già colpito con un calcio. È accaduto a Cessalto nel tardo pomeriggio di giovedì. Il primo cittadino, Emanuele Crosato, che vediamo nelle immagini, non è intenzionato a sporgere denuncia ma rivolge un appello. Spero che questa persona venga seguita un po' meglio sotto il profilo clinico e sanitario. L'aggressore è un 60enne di San Donà di Piave che si sposta spesso a Cessalto in autobus, quasi ogni giorno. Un mese fa, lo ricorderete, l'avevamo anche raccontato, si era denudato e piazzato davanti alla rotatoria principale del paese, aveva anche minacciato di togliersi la vita. In quel caso era stato riportato alla regione da un sacerdote, dal parroco e anche dal sindaco, che nel tentativo di dialogare con lui aveva rimediato un calcio a mezza gamba. Giovedì sera alcune persone avevano chiamato la polizia locale e proprio il primo cittadino, perché questa persona stava cominciando a dare fastidio agli avventori dei locali. Il primo cittadino ha cercato di farlo ragionare, è stato colpito da uno schiaffo, l'ha poi convinto a salire sull'autobus per tornare a casa. Adesso lasciamo la cronaca, o meglio, ne parliamo tornando sul tema che abbiamo raccontato in questi giorni e approfondito in questi giorni, ovvero i braccianti, gli schiavi della vendemmia e la vendemmia in nero, lo sfruttamento dei lavoratori nei vigneti. E allora oggi interviene il presidente di Condifesa Nadal, che invoca per combattere questa piaga la reintroduzione dei voucher. Oggi un dipendente è un nostro collaboratore, chiaramente non possiamo ospitarli in quella forma inumana.
No allo sfruttamento dei lavoratori, in particolare quelli stranieri nella vendemmia, è innanzitutto una questione di coscienza, dice Valerio Nadal, produttore vinicolo e presidente del consorzio Condifesa, commentando non solo la scoperta di 10 lavoratori completamente in nero sulle colline di Valdobbiadene, ma anche i dormitori fatiscenti venuti alla luce tra San Biagio di Callalta e Maserada. Io dico che i voucher erano uno strumento pratico, snello, semplice, apprezzato sia dall'agricoltore sia anche da chi lo utilizzava il voucher. E mi riferisco ai pensionati, mi riferisco alle casalinghe, mi riferisco ai studenti. Purtroppo non so, ma come sempre questi strumenti quando funzionano li togliamo. E purtroppo anche noi agricoltori ci sentiamo vittime di questo caporalato che condanniamo in primis, siamo i primi a condannare il caporalato. È chiaro che se i voucher venissero ripristinati sarebbe anche una forma di riduzione di una forma del caporalato. Attenzione a non dare la croce addosso alle aziende agricole, dice Nadal, che si affidano a cooperative e sono dunque ignare se i lavoratori messi a disposizione siano in regola oppure no o se vengano ospitati in strutture dignitose. Non siamo mica noi i controllori del personale che viene dentro, noi lo chiediamo che siano tutti a posto e paghiamo come tali. Lavoriamo anche con il timore che magari avere del personale all'interno delle aziende che non sia in regola e di essere anche controllati. Situazioni, ribadisce Nadal, che verrebbero superate con la reintroduzione dei voucher, evitando che quello della manodopera sfruttata diventi un business. È la cooperativa che deve essere condannata, perché lì esiste il caporalato, esiste lo sfruttamento e esistono queste strutture che sono fatiscenti ed inadeguate. E intanto sulla vendemmia piomba un incubo, lo spettro di una malattia che sta tornando tra i filari. Glera per Prosecco DOC Treviso, lì i danni abbiamo dal 30 al 60% in azienda. È il nuovo flagello della viticoltura italiana e veneta, al punto che il governo ha predisposto un emendamento a sostegno delle aziende, mentre la regione Sicilia ha chiesto lo stato di calamità naturale. Nell'isola il danno è arrivato anche al 95% del vendemmiato, con risultati molto simili a quelli accusati in Veneto e nello specifico qui ad Arcade. Questo è un grave danno su Glera, che è una varietà sensibile alla peronospora come il Merlot, ed è legato soprattutto alla piovosità di maggio molto abbondante, che in particolare ha impedito di intervenire con i trattamenti preventivi ma anche in qualche misura curativi a seguito proprio di persistenza delle piogge, quindi non c'era proprio la possibilità di entrare con le macchine irroratrici all'interno dei vigneti. E mentre i produttori si aspettano un sostegno dalla regione, annunciano perdite importanti quindi per tutte le varietà, Prosecco compreso, ma grazie alle nuove tecniche di raccolta meccanizzata confermano invece salva la qualità. Sicuramente il prodotto perso è tanto, a livello qualitativo qualche acino è ancora rimasto indenne come vedete e grazie alle macchine vendemmiatrici si riesce anche a selezionare. Il secco resta sulle piante o comunque viene eliminato facilmente con gli aspiratori della macchina e gli acini interi riescono a entrare e essere portati poi in cantina. Così dopo gli anni e i danni della flavescenza dorata, ora i viticoltori dovranno fare i conti con il ritorno di questa malattia, ennesimo segnale anche tra i filari dei cambiamenti climatici. Pochi istanti di pubblicità, poi ancora in diretta. Rieccoci in diretta, il telegiornale di Treviso, ripartiamo dall'economia, lo spread e poi lo spettro di nuovi rincari energetici. Il presidente di Confindustria Veneto Est, Destro, parla delle richieste al governo per la prossima manovra. Doveva essere un autunno cruciale per la crescita delle imprese, ma i punti dello spread in rialzo e i nuovi rincari dell'energia elettrica potrebbero fermare il comparto. Il presidente di Confindustria Veneto Est spinge perché nella manovra di governo sia marcato il sostegno al mondo dell'imprenditoria. È un autunno in cui le aziende stanno scaricando a terra il backup di ordini che le aziende hanno, quindi il fatturato si stanno scaricando e purtroppo il mercato sta rallentando. E come ricordava i tassi stanno crescendo, quindi sicuramente sarà un autunno complicato. Quello che cerchiamo di spingere e di mettere a terra invece sono i nuovi investimenti, perché abbiamo bisogno di continuare ad investire per rendere le nostre aziende, la nostra manifattura sempre più avanzata e tecnologica, e quindi per questo noi ci auguriamo che nella manovra possa entrare a pieno titolo un nuovo capitolo Industry 4.0, Industry 5.0 che possa permettere e quindi anche bilanciare gli alti tassi di interesse e possa permettere quindi alle aziende di investire avendo il beneficio del credito d'imposta.
Intanto, a proposito di imprese, uno dei fiori all'occhiello della Marca e non solo, Texa ha inaugurato stamane a Monastiere il nuovo stabilimento e-Powertrain, la divisione dedicata espressamente alla mobilità elettrica. È giusto cominciare a pensare a questo cambiamento anche dalla parte non solo delle officine meccaniche, e quindi costruire le nuove attrezzature che andranno a controllare se le batterie dell'automobile sono buon funzionanti o i motori elettrici, ma anche costruire direttamente motori elettrici, inverter, centraline o cose del genere, visto che c'è questo cambiamento in atto. Voce del verbo cambiare, perché la scommessa è alle porte. Il passaggio della produzione di auto da benzina e gasolio a elettrico nel 2035 per volere dell'Unione Europea è, economicamente parlando, dietro l'angolo, e comprendere in anticipo le mutazioni del mercato è sempre stato uno dei fattori principali di successo per Texa, che da oggi con il nuovo stabilimento di Monastier aggiunge una freccia al suo arco: produzione di motori elettrici e componenti elettroniche ad alta tecnologia in serie. Un passo in più per l'azienda che dal 1992 si occupa della produzione di strumenti diagnostici per l'automotive, seguendone passo passo la trasformazione da pura meccanica a elettronica sempre più spinta. Il suo cliente è proprio la casa automobilistica, quindi i pezzi che verranno formati in questo nuovo stabilimento, come ho detto prima, verranno inseriti direttamente nelle macchine durante la linea di montaggio dell'automobile stessa. Dopo 5 anni di sperimentazioni e test, ora il via libera è anche l'accordo con big del settore dell'auto come Lamborghini, il cui amministratore delegato Stefan Winkelmann era tra i presenti all'inaugurazione della nuova divisione avveniristica, assieme al ministro per i rapporti con il Parlamento Luca Ciriani. Oltre 20 milioni di euro di investimento e 20.000 metri quadrati di spazio per lo stabilimento, che a regime darà lavoro a oltre 100 persone tra ingegneri, tecnici specializzati e operatori di linea. Una fetta di futuro che è già qui. Questa è la dimostrazione di cosa significa fare imprese di successo, imprese italiane di successo nel nord-est, e come ricordato il nord-est che giustamente ci tiene a essere sempre un passo avanti agli altri. Restiamo nell'ambito economico. Abbiamo visto nel servizio di Lucio Zanato prima la peronospora e quindi i problemi per i vigneti, ma per quanto riguarda il settore della frutta c'è un altro problema, riguarda i kiwi che sono a rischio come produzione nella Marca a causa di un virus che uccide le piante. Beh, quello che vedete è una pianta morta, e morta per morire sostanzialmente. Ma una solo qui? No, ce ne sono tante, diciamo che siamo a un 50% di moria in questo impianto qua. Che cosa è successo in questi anni qua? Abbiamo portato a casa questa malattia chiamata moria, e il clima poi ci ha messo del suo, perché acqua in abbondanza con le bombe d'acqua e temperature alte hanno favorito la diffusione di questo fungo che ha intaccato un po' tutti quanti gli impianti. È amareggiato Amedeo Tonon, uno degli storici produttori di kiwi della Marca. Amareggiato perché una moria così in tanti anni non l'aveva mai vista, ma soprattutto non vede una soluzione a questo fungo che continua a diffondersi anche dalle piante che arrivano dai vivai. Un po' come la flavescenza dorata, insomma. Una specie di flavescenza dorata, e dobbiamo sostanzialmente sostituire gli impianti e cambiare il tipo di portinnesto resistente a questo fungo. Significa investimenti importanti che però non tutte le aziende sono riuscite e riescono ad affrontare, con il rischio che molti impianti sono stati abbandonati o verranno abbandonati. La caduta di produzione quest'anno è importante, si parla probabilmente qua di un 50-60% in meno di produzione, però negli anni cosa è successo? Che la moria non ha generato produzioni e PLV soddisfacenti per gli agricoltori, e gli agricoltori nel tempo hanno tolto il kiwi perché non avevano neanche i soldi materiali per reinvestire. Un problema comune in tutta Italia, con la differenza che mentre in Lazio, primo produttore nazionale, la regione sostiene i kiwicoltori, mentre per il Veneto, quinto produttore italiano, il problema non esiste. Da qui l'intenzione della categoria di non mollare comunque. La politica, in particolare l'assessore all'agricoltura Federico Caner. Qui hanno detto lasciamo perdere che tanto siete marginali rispetto al prosecco. Sì. Queste in sostanza le parole, però magari possiamo anche fare un'azione, diciamo, più concreta verso la politica, sperando che riconosca il valore di questa cultura, diciamo, per il bene del territorio, delle aziende agricole e anche del consumatore stesso. E i problemi del settore agroalimentare di frutta e verdura soprattutto sono ben chiari a chi porta avanti un'attività storica da decenni. A Breda di Piave inaugurato l'ampliamento dello storico centro vendita di Vacilfrutta.
E con i prezzi che abbiamo dell'ortofrutta adesso abbiamo problemi, ma non solo le famiglie, abbiamo problemi anche noi, perché anche i ristoranti cercano sempre, vogliono spendere meno, però i costi sono lievitati da tutte le parti e soprattutto manca il prodotto. Chi lavora sul territorio da decenni rappresenta la vera sentinella delle difficoltà del presente e i fratelli Rossato, titolari di Vacilfrutta, sanno bene qual è la situazione. A Breda di Piave l'inaugurazione dell'ampliamento dello storico centro di vendita sia al dettaglio che all'ingrosso e non solo di prodotti alimentari. Uno spazio importante per una realtà che valica i confini del comune e che permette di capire con i clienti cosa sta cambiando. Se una volta sui mercati c'era tanta disponibilità, adesso in questo momento abbiamo i prodotti che vanno e vengono. Quindi un giorno abbiamo magari tante zucchine e dopo 3 giorni siamo senza zucchine e quindi abbiamo problemi. E vediamo anche la gente che viene in negozio cerca l'offerta, cerca il prodotto, però sempre con la qualità, perché bisogna andare su quella linea là. 80 anni di attività per una di quelle aziende che, nonostante la modernità, mantiene il suo carattere originario. Noi siamo nati, diciamo, una famiglia povera e siamo cresciuti man mano, ampliato, quindi sappiamo le difficoltà, sappiamo la voglia di essere uniti per fare qualcosa. Adesso a San Zenone degli Ezzelini una mattinata importante, storica, l'ha definita il sindaco, con l'apertura del cantiere per la realizzazione della rotonda che ha visto il comune spuntarla sulla regione del Veneto. Con un colpo di benna si è aperto a San Zenone il cantiere di quella che può essere definita la rotonda della Vittoria. Sì, perché per la prima volta un piccolo comune l'ha spuntata sul colosso della Regione Veneto, vincendo sia il ricorso al TAR, dopo la diffida presentata dal sindaco Marin, sempre alla Regione, per impegni non rispettati, che quello al Consiglio di Stato. Gli impegni non rispettati di cui parliamo sono le opere compensative che la Regione aveva promesso in occasione del passaggio dell'SPV nel territorio comunale di San Zenone. Un accordo disatteso per troppo tempo, tanto che il primo cittadino ha deciso di andare fino in fondo e Davide ha vinto contro Golia, la Regione Veneto, che ora, volente o nolente, deve assolutamente attenersi alle direttive di TAR e Consiglio di Stato. La Regione ha anche già convocato la conferenza di servizi, come imposto sia dal TAR che dal Consiglio di Stato, conferenza di servizi che abbiamo anche già chiuso con l'approvazione di quelle che sono le linee programmatiche appunto per la realizzazione di quest'opera, e tra l'altro il 5 di ottobre adesso avrò anche l'incontro con la vicepresidente De Berti proprio per parlare e programmare come bisogna fare tra enti con il dialogo la realizzazione di tutta l'opera. Oggi siamo qui per il primo stralcio. Questo primo stralcio riguarderà la parte est dell'arteria, proprio partendo dal centro di San Zenone. Sì, riguarda la parte un po' più critica, perché è proprio l'incrocio dove c'è maggior flusso di traffico, e quindi inizieremo con la realizzazione di questa rotatoria grazie a un contributo regionale di 490.000 euro, a una parte che metterà il comune e anche alla collaborazione di Alto Trevigiano Servizi, che ne approfitterà appunto per rifare tutta la linea dei sottoservizi. Quasi 1 milione di euro per il primo stralcio, 210 giorni di lavori che andranno a stravolgere il cuore di San Zenone, dalla chiesa a via Marconi. Presente all'avvio del cantiere anche la provincia di Treviso, visto il coinvolgimento di 2 arterie provinciali, la 248 e la 129. La Schiavonesca Marosticana è una strada di alto traffico, quindi è chiaro che qualsiasi opera che va a incidere su questa arteria poi ha benefici per tutti quelli che ci passano, quindi per tutto il territorio dell'Asolano, del Monte Brunese in direzione Bassano. Lunedì 3 ottobre l'inizio dei lavori. È davvero grande questo momento e sono davvero onorato di essere il sindaco di questo paese che vedrà di avere un nuovo volto per il suo centro. Torniamo a Treviso, nel capoluogo, con il flash mob nel pomeriggio al Ponte della Gobba, organizzato da Salvaguardia Ambiente Treviso e Casierro, Ollus insieme a FIAB, Legambiente, Gruppo Sant'Antonino Viva e Prato in Fiera, per sensibilizzare e sollecitare un collegamento ciclopedonale tra Cafoncello e Put. Sono state inoltre avanzate alcune proposte per la valorizzazione dell'area dell'ex deposito MOM lungo il fiume Sile. Buona la partecipazione dei cittadini per un'iniziativa di condivisione e compartecipazione. Dopo la presentazione dei progetti, alcune canoe sono scese in acqua, le vediamo, cercando di creare una sorta di collegamento virtuale tra le 2 sponde del fiume.
Momento di preghiera ieri sera con il vescovo Michele Tomasi, diventato ormai tradizionale, vissuto appunto dalla Caritas diocesana. Ascoltiamo il silenzio, un momento di parole, musica, buio e luce, anche appunto silenzio per ricordare tutti quei migranti che sono morti nel loro viaggio di speranza. Questa sera facciamo memoria di 26.000 morti dispersi nel Mediterraneo nel tentativo di raggiungere l'Europa dal 2013 a oggi, ha detto la guida all'inizio. La prima parte della preghiera si è svolta nel buio, poi illuminato dalle candele accese dal vescovo, dai suoi vicari e dal direttore della Caritas, Don Davide Schiavone. Via via tutti i presenti. Preghiamo perché la divisione che c'è tra opinioni diventi condivisione di ciò che abbiamo e siamo, ha detto Monsignor Michele Tomasi. E ripartiremo proprio dai migranti con la pagina di Belluno che si apre in questo momento. Eh sì, perché mentre nuovi arrivi sono previsti, l'emergenza immigrati viene gestita. L'unica realtà a gestire la situazione in questo momento resta soltanto la Croce Rossa di Belluno ed è polemica. La tenda allestita a Villa Bizio Gradenigo a Cavarzano per gestire entro 12-24 ore l'accoglienza in emergenza non è la soluzione. L'arrivo quotidiano dei profughi a Belluno non può essere delegato in esclusiva alla Croce Rossa, il cui compito, in accordo con la Prefettura, è quello di accogliere e trasferire i migranti da Mestre a Belluno. Tuttavia l'associazione resta in prima linea. In prima linea perché innanzitutto dobbiamo tradurre il nostro grado di umanità rispetto a questa situazione che per noi diventa inaccettabile, perché è difficile chiamare questa accoglienza. Non c'è una destinazione di queste persone, noi siamo gli ultimi persone che questi migranti vedono e quindi sostanzialmente un po' ci resta il cerino in mano. C'è amarezza nelle parole della Presidente della Croce Rossa di Belluno. Ieri l'apice è stato raggiunto nel pomeriggio sotto il loggiato della Prefettura, dove per un po' si è pure pensato di portare i sacchi a pelo per 6 migranti per i quali non c'era possibilità di alloggio. Poi la coincidenza fortunata. Alcuni migranti che occupavano la tenda se ne sono andati spontaneamente e quindi ci sono liberati 2 posti, oltre al fatto che verso la fine del pomeriggio era arrivata la buona notizia che quantomeno i 2 minorenni avevano trovato collocazione, uno al comune di Ponte nelle Alpi e uno al comune di Sedico. Ma così non si può andare avanti, gli arrivi si susseguono. Fra oggi e domani la Croce Rossa trasferirà altri 4 migranti in provincia. Cosa aspetta il comune ad aprire l'ex scuola di Orzes? Si chiede la capogruppo di Insieme per Belluno Bene Comune. Non si è mai visto nella nostra città che si potesse nemmeno pensare di far dormire delle persone nei sacchi a pelo sotto i portici della prefettura. Proprio questo non fa parte del nostro modo di essere, della nostra città. Tranchant, il giudizio di Olivotto. Io credo che questa situazione sia voluta. Ricordo che nel 2015 la città di Belluno è riuscita ad ospitare fino a 193 persone migranti che sono stati anche coinvolti in lavori, diciamo, di pubblica utilità, e ora con numeri estremamente più bassi siamo a questa situazione. Credo che sia una situazione voluta, credo che sia una situazione voluta dalle politiche di destra a livello nazionale e a livello locale, proprio per fare in modo che le persone, i cittadini, se la prendano con questi soggetti. E così ci dimentichiamo che paghiamo oltre 2 euro al litro la benzina, ci dimentichiamo di tutto quello che è successo con le bollette dell'energia elettrica e ce la prendiamo con queste persone. Noi ci troviamo di fronte ai volti di queste persone che hanno già patito chissà da quanto le traversie della loro vita, e le assicuro che quando li si guarda in faccia è molto faticoso, se non impossibile, girarsi dall'altra parte e lasciarli da soli. A Belluno però c'è fibrillazione anche per un'altra vicenda completamente diversa. C'è un nuovo colpo di scena sul caso Nevegal. I privati fanno quel che vogliono, no? La gara segue il suo corso, la giudicheremo spero nell'arco di 10 giorni, adesso in questi giorni stanno presentando gli ultimi documenti che abbiamo richiesto e poi noi diamo corso a quello che è la gara, semplicemente. L'assessore Franco Roccone è saltato sulla sedia questa mattina quando ha letto la rassegna stampa. Dal Corriere delle Alpi Roccone ha appreso la notizia secondo cui Nevegal 365 è intenzionata a rilevare quote e impianti dall'attuale proprietà. Intendiamo acquistare gli impianti. Avete già preso accordi, contatti con Nevegal 2021? Con Nevegal 2021 abbiamo preso qualche contatto informale, non abbiamo però ancora informato, è siccome è una cosa molto recente, non abbiamo ancora informato il Comune, però siccome il Comune da questa
Se lo facciamo direttamente noi altri, il Comune risparmierà un mare di soldi e farà fatica a dirmi di no. Nevegal 365 punta il suo obiettivo: ridare un nuovo volto al colle entro massimo 3-4 anni, però in questo momento incombe la decisione finale dell'affidamento della gara europea per la gestione in concessione degli impianti di risalita, temporaneamente aggiudicata all'Associazione Temporanea di Impresa Dolomiti Strade Nevegal 2021, e alla procedura si attiene scrupolosamente quest'ultima, che ha già garantito l'apertura degli impianti per la prossima stagione, ancorché condizionata dalla risoluzione del problema dell'acqua per l'innevamento artificiale, ancora in fase di trattativa fra enti al tavolo provinciale. Lo precisa con estremo rigore il direttore tecnico Roberto Pierobon: ci atteniamo ai fatti, non alle libere interpretazioni del pensiero. Noi non siamo andati oltre la volontà di aprire con le condizioni di avere l'acqua. Se è vero che il problema acqua viene risolto, noi siamo pronti. Sull'interesse manifestato da Nevegal 365 di acquisizione delle quote di Nevegal 2021, Pierobon è altrettanto inflessibile, imprudente affermare che il Comune è fuori gioco. Non possiamo accettarlo né come Nevegal 2021 né come ATI. E noi dobbiamo rispettare, non solo come società Nevegal 2021, ma anche come componenti dell'ATI, delle procedure amministrative che avranno il loro corso. Secondo Nevegal 2021 è molto difficile che l'acquisizione possa avvenire in questa fase con le procedure di gara ancora aperte, pur se è legittima la manifestazione di interesse di Nevegal 365. Questo non può, ripeto, portare a conclusioni affrettate. L'amministrazione politica e la parte anche burocratica hanno ruoli, impegni, doveri che devono essere rispettati, a cui noi dobbiamo per forza attenerci, come ATI e come Nevegal 2021. Staremo a vedere i prossimi sviluppi. Ora con queste immagini riportiamo a Borgo Piave, che negli ultimi anni ha acquisito un fascino davvero unico, con le sue viuzze su cui si affacciano i palazzi storici ristrutturati e l'amore dei suoi residenti. Questa mattina, al termine di una intima cerimonia, è stata inaugurata la targa in maiolica che indica la denominazione di via Callunga, manufatto ancora presente nelle immagini d'epoca del borgo. È stata l'associazione Borgo Piave a occuparsi del ripristino della targa, che rappresenta un pezzo di storia. A realizzarla è stata un'artigiana cadorina che ha ricreato una copia dell'originale con le stesse dimensioni, colori e calligrafia. Alla scopertura della targa hanno partecipato, l'avete visto e lo vedete nelle immagini, il sindaco del Pellegrin e l'assessore Roccon. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale, vi lascio al meteo, grazie per averci seguito e arrivederci. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene. Bentrovati al meteo. Il mese di ottobre si apre senza grandi sconvolgimenti, sempre bel tempo e clima mite. Vediamo insieme il dettaglio di domenica. Sul Veneto la grafica ci mostra un ampio soleggiamento, infatti non sono attese piogge degne di nota. Il cielo sarà sereno o al massimo con qualche nube qua e là, ma del tutto innocua. Temperature gradevoli, minime sugli 11-19 gradi, massime tra 24 e 29 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia e Giulia. Tanto sole, anche qui con cielo poco nuvoloso, qualche addensamento sulla fascia prealpina. Temperature minime tra 15 e 18 gradi, massime sui 25 e 26 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove di fatto avremo poche novità, prevarrà il sole e il cielo poco nuvoloso. Temperature minime intorno ai 13-16 gradi, massime sui 27-28 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura.